Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Kuro Legends e oggi vi volevo parlare di un fatto perché non faccio più tanti video. Il fatto è proprio questo. Sì, mi sono rotto il braccio e per questo non riesco a portare tanti video. Me lo sono rotto mercoledì scorso, seconda settimana di luglio, la prima settimana di luglio, e mi hanno fatto il gesto giovedì scorso, cioè aspettate, secondo, vabbè, giovedì, boh, il primo giovedì di luglio, e per questo non riesco a portarvi tanti video. Detto questo, ho preso le cuffie da Amazon, che sono queste, un secondo che me le tolgo, che sono queste, sono fighissime, il microfono, e intanto il computer speriamo che non vada a balle. Appunto sono queste e, e niente, per questo non video è tutto, perché tanto adesso ci vediamo su in segreto, quindi perché non riesco a portarvi Minecraft o altre serie, perché faccio molta fatica a giocare perché sono anche destro, quindi ci vediamo in partita. Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo video, io sono Pure Legend e oggi iniziamo su Minecraft per una volta, finalmente, che sono andato nel mio canale, che questo video che sono usciti tutti con Minecraft. Quindi cambiamo un po' e come vedete dal titolo siamo finiti su Minecraft. Nella parte finita perché abbiamo capito questo, il segreto Blackstone, nel senso che il lounge, quindi anche un tinte più azzurro, ma senti dire che di qui c'è anche un po' rotto il viso. Guarda, lo porterò a far riparare. Tutta colpa nel cane del mio amico, che l'ha fatto cadere, sinceramente. Allora, fatto, 5 entri, che sono ragazzi, l'unico ci portano. Perché fino a che devi prendere la prestazione. No, fanbagno va. Ma chi di queste robe qua? Non me ne fai pensare. Ma se il corno. Ragazzi, mi capita davvero. Ragazzi, mi seguite. Che davvero. Ragazzi, che davvero. Non scaricatelo se avete meno di 13 anni, perché ormai ne ho tutti 13. L'11 luglio volevo far uscire il video ma non ce l'ho fatta per motivi appunto di gesto. Quindi apriamo la pagina di Instagram, perché l'audio si canta bene perché come abbiamo lasciato l'intro ho preso cuffie nuove, anche se con l'audio lì non era con le cuffie purtroppo, perché non si sa come mai Camtasia non riesce a farle a far ridere Camtasia. Allora, perché non so perché non riesco a fare questo. C'è l'interno. Uomo di 22 anni. Ho scritto nel ban di un autogrill il numero della mia perché mi sto prendendo il titolo. Che stronzissimo. Ora mi sento soddisfatto, ho dovuto cambiare il numero. Che stronzo che sei. Ma poi cercatene un'altra. Ma ti vuoi. Ah, ma non mi sto prendendo il cimitero. Ho scoperto che la mia ragazza mi tradisce, tra 2 mesi abbiamo fissato le nozze.
La cosa peggiore è che lei ama svenire dentro per nemmeno femminile. Birichina, leggendo fortuitamente il suo messaggio e ho capito che più volte di farti personale a poca distanza da altri suoi rapporti. Mi ero già accorto di un sapere strano. Sono disperato. Capita alle nozze di quando il prete dice tu, uomo di 27 anni, vuoi prendere come tua sposa lei, donna di 8 anni, e risponderai no, non lo dico. Una donna di 48 anni, sono mamma di due adolescenti, il più grande, il 17enne, lo stretto a casa ubriaco, mi dice, mamma, sono incinta, non devo essere io tiro le dentro, io dichiaro di essere ecco. E io davanti a questa affermazione non potevo più fare altro che dire. Da allora ogni volta che parliamo diciamo come maschio, io e la sorella. Che schifo, che schifo. Io vedo delle disgrazie al uomo di 22 anni. Lei dovrebbe essere chiesto il se io sono delle due attrici che sono entrati presto serate, ma non credo. Ero a casa dalla mia ragazza, Alessia, voglio che non mi hanno salvato la vita. Allora ragazzi, questo qua non volevo presentarci, ma il disastro che è stato causato è stato per colpa di altissimi segni frontali, ma non so quale adesso. Andavano veloci, c'era un semaforo rosso e per colpa anche del comune che non ha voluto far mettere giù un'altra rotarea parallela, una che non avanti nel dietro, questo brutto disastro non sarebbe mai successo. Quindi ragazzi, stasera, neanche per fino a fine settimana magari, mettete tutti un sedino acceso magari davanti alla vostra camera da letto, non so, fuori, ma mettetelo sul ricordo del vittime di questo, dopo questo racconto e non me ne fa. Allora, siamo in 22 anni, scusate, donna di 14 anni, sono napoletana e fiera di essere, semplicemente ogni volta che mi dissi insultano il sud, allora, io sono nordista, non ho mai insultato il sud, mai! Questa è la mia presa, è un caso a parte. Oppure recitano la solita e inizia a frase, Vesuvio, lavali col fuoco. Ma vi rendete conto delle assurde cattiverie che dico? Qui state solo sperando nella morte di centinaia di persone, sinceramente sono molto afflitta alla cattiveria umana, lo ripeto, sono fiero di essere napoletano, e io sono fiero di essere bresciano, donna di 23 anni. Mi sono reso conto che il sistema scolastico italiano non funziona quando ho scoperto di essermi diplomato. Scusa, lei non dovrebbe neanche scrivere, lo fa, dovrebbe andare a scrivere su professori titoli. Vabbè, se ti diplomi si tipo che sono 23 anni. Sono una studentessa di medicina e da grande volevo diventare un chirurgo. Il segreto è che ogni volta che sono analizzata per la difficoltà degli esami o perché il terapeuta sono stato girato alla tromba, ascolto la canzone, ce la posso fare, di Hercules della Disney. Già sono una bambina ma dopo sono di nuovo pronta a studiare e a dare il massimo per il libro in esame. Ma non ascoltare una canzone particolarissima, niente, no, non aprirti cantate, non aprirti, non mi fai perdere questo. Poi sì, quando avevo 6-7 anni tagliavo i capelli alla Barbie perché dovevano somigliare, i capelli dovevano assomigliare a quelli di John Cena, non a John Cena. Era tipo un taglio tattico, perché un taglio tattico alla forma di John Cena, vero? Non mi importante. Ho fatto la mia prima volta con una ragazza, l'ho fatta per... Ho fatto la mia prima volta con la mia ragazza. L'ho fatto per la seconda e la terza. Fino a quando verrà il giorno in cui mi dirà, amore, poter diventare papà, quello sarà il giorno più bello della mia vita. Papà ti aspetta. Non sposatevi.
uomo di 20 anni. Non sono mai stato fidanzato e non ho dato il primo bacio. Ho avuto l'opportunità per mettermi con qualcuno ma non ho voluto. Già, mettiti con una, vivi, ti sposi, fai figli, e a posto. Diventi nonno, è un patto che ti succederà, crederai, non ti voglio portare via. Vabbè, perché non riuscirei a stare con una sera per farmela. Non mi sembra corretto, spero un giorno di trovare qualcuno che mi piaccia, ma non ho molti soldi e non potrei portare una ragazza che non merita, una principessa, ragazzi non fatevi mai dare. Che qua, io ci credo, tutte sono perfette, non potete fare ma la elefante lì. Uomo di 22 anni, se avessi avuto più tempo da dedicare probabilmente sei meglio. Quando ancora potuto voglia di riabbracciare qualcuno che si è dimenticato di come ha fatto il mondo. Fare una mancanza è una delle poche cose che ti porti in tasca insieme alla rabbia, che finisce con l'interrogativo più grande. Un giorno ci incontreremo? Sono passati tanti anni. Ciao nonno. Non posso parlare. Allora, dimmi. Nonno, prendi l'iPhone 6S. Là, guardarendo. Anzi, aspetta l'uscita del 7 dove si proprio. L'iPhone 7, carica WhatsApp, messaggiate, FaceTime e siete a posto, tanto anche te l'iPhone. Donna di 27 anni, ma è possibile che tutti dovete essere su quel treno, avete amici su quel treno a 10 anni, siete andati a donare 1000 litri di sangue per la prigione del treno. Sono Valentina, amo la Puglia e quello che è successo in Imo non dovrebbe essere modo per far pena alla gente di tenere un titolo. Questa qua ha vinto tutto. Brava, concordo, perché non va bene. Non va bene. Uomo di 50 anni. Un uomo di 50 anni, molto grande, amo il riposo, un fanboy e menegante, attimo di time, io sono essere, non potevo non essere superiore. Dove 14 anni. E volte che faccio vedere si vende. Però quando sapevo allora questo canto si è fatto dei punti, che come poi la diceva, però è una studentina. Però quando ho saputo che ero da te, così ho chiesto a mia madre di farmi donare. Quindi la tua mamma non c'è stato in modo di provare perché non c'è niente. Comunque prendi un servizio, non ti dici per l'attacco al computer, ti scarichi un file da internet, sono più gli amici che dicono dai facciamo qualcosa quest'estate e poi mi trovo da solo senza fare un cazzo. Mi dà fastidio e poi ti chiedo e rispondo ci vediamo, ma vaffanculo. Da fare una stronza. Un amico mi ha detto che la ragazza era... un amico mi ha detto che la ragazza che è un'entità. Ovviamente mi sono congratulato, ma mi ha detto di essere serio e che lei ha consultato di avermi capito una volta rimasta incinta. Ora le cose sono mie. Ho sbagliato un'analisi a lui o lei ha mentito perché io me la sono scopata e presenta. Mamma, guardare questo video. Poi 14 anni, tutto sommato non sono adolescente normale, non fumo, non bevo, non mi drogo, non ho fatto non voglio farlo, anzi sono tra le persone che vuole farlo da prima settimana. E mi piace YouTube penso che gli youtuber non siano scritto riuscito. Insomma sono proprio un esemplare, no? E controlliamo quanto sta di registrazione, come tutti quanti i video, anche questa roba non è niente. Ora l'ultimo manca la prima parola. Direi che iniziamo con delle ragazze divertenti. Allora, la è di 33 anni. A 17 anni lavorava in un bar. Ho capito nel grido del professore che l'aveva fatto bussare. 17 anni. E i fanno veramente è una spiegazione sono incredibilmente efficaci. Appena dopo le ragazze in mezzo non insegno, non riesco a continuare a guardarli. Bah! Ti piacerà. Sei un genio, 2 geni.
Capisco facevo il bagno adesso con tanto di fine maschera. Che demenza. Capisco. Come gli sto dicendo? Oggi ho perso la vita a mio zio, non sento per dietro, la vita è considerato. Non so mai più avanti senza più tenete bene la morte di noi terreni. Allora, basta. Io dico affitta YouTube, perché mi seguono che sono del nord. Basta. Do un link. Perché era questo che non bisogna prendersi prima di falso dicendo. Non si cavolo. Chiuditi. Se non devo morire a causa di un santo perché mi fanno vedere che giù da noi a fare da santo. Coglioni. Ragazzi. La disciplina che è stata bella. Ma ci sono delle persone che sono sincere. Mi spiace, non ci sto più fare niente. Noi siamo al 13 minuti e 14, noi ci vediamo nel prossimo video, mettete mi piace, commentate, spero che questo video vi sia piaciuto, è stato un po' alla cazzo, ma fa niente, se volete altri video commentate, un altro video così arriviamo a 15 mi piace, se trovate soltanto 42, 41, ci si può arrivare, dai raga! Ce la si può fare, che ci mettiamo tutti noi. Ciao!